Arriva finalmente l'omaggio ufficiale che la città di Napoli fa alla sua maschera per antonomasia. Pulcinella, anche se continuerà a girare per ogni strada di Napoli, da oggi risiede in Vico Fico al Purgatorio ad Arco, dove stamattina è stata posata la statua donata al comune di Napoli dall'artista Lello Esposito. Saranno 3 giorni dedicati alla celebrazione di Pulcinella, anche attraverso un convegno nel centro storico promosso dal Comune di Napoli e dal Teatro Instabile e suddiviso fra più luoghi particolarmente significativi per mettere in luce la maschera napoletana ed il suo emblema filosofico, antropologico, esoterico, poetico e teatrale. Pulcinella è un grande filosofo. È grande filosofo perché è il popolo, è il grande filosofo perché è un annusatore, è un grande filosofo perché è padre dell'amore, senza di cui non vi è pace né tra le persone né pace di carattere civile. Più si è napoletani, più si è universale e sono molto felice di lasciare la Torre Eiffel per una cosa autentica, vera e di filosofia che è Pulcinella. E come ha ricordato il sindaco di Napoli, Luigi De Magistris, tutto avviene all'interno di un progetto di riqualificazione urbana che vede tra l'altro questo vicolo sgomberato dalle auto, impreziosito con nuove panchine e pronto ad accogliere dopo Pulcinella mostre d'arte permanenti, proiezioni ed happening teatrali. Possiamo lanciare un grido. In nome della maschera di Pulcinella togliamoci la maschera.